Dicono che se ti piace un fiore lo raccogli, ma che se lo ami lo innaffi quotidianamente. Ed è così anche per la tua vita. Se ti ami profondamente impari a coltivarti quotidianamente, ad innaffiare le tue unicità, i tuoi difetti, i tuoi pregi, a far venire fuori il meglio di te. Ed è così che inizia un percorso di amore per se stessi. Un piccolo gesto, ma quotidianamente. Perché devi ricordarti che tutto parte da te, dall'amore che hai per te stesso. E se nessuno oggi te lo ha ricordato, beh te lo ricordo io, tu meriti di essere amato innanzitutto da te stesso. E per farlo devi dedicarti del tempo ogni giorno, un piccolo gesto quotidianamente. E amando te stesso potrai amare anche tutto il resto, potrai prenderti cura anche di tante altre persone. Perciò ricorda, sei unico, meriti amore, meriti il tuo tempo. Se ti piacciono questi contenuti, ricordati di iscriverti al mio profilo. E se vuoi iniziare un percorso di amore profondo, che parte dal corpo e arriva alla tua mente, commenta e scrivimi in privato. Namaste.